No, non riesco, dai. Siamo a fare stranare solo con marci. Sì, guarda, non è possibile. Aspetta, va. Hai che riuscito al cuore, cazzo. Hai riuscito al cuore. Ma non finisci di sbacciarsi la camicia? Tra mezz'ora. Mi piacerebbe. Mi piacerebbe. Ma a me lo fa già. Vabbè, lui già. Qui è già nudo, praticamente. Sì, è vero.